mai dopo una foto al barbano una fasa su di barbano questo flashato da merda o che spada ha? o che spada davvero? ah spada del berserk oddio! o che era? o me lo ricordavo mia sono i bambini sono la meccaia ah un bel video ma una mamma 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 Dio Gritto Dio Cormello Dio Budello Dio Santavello Sio Saltello beh siamo a Firenze la neve ha fatto un po' di daria davvero cioè qui c'è Natale ci aveva preso una palanca delle palle oh cazzo ecco il gelataio ma che è il gelataio? questo è lo spazzaneve mister spazzaneve la neve mi sono visto che spazzaneve ma la c'ha le casere c'ha le porche c'ha le casere la casere ricchere l'andromeda tu ma budello si fissi mamma mia mi fai fissi ma c'è il barbaro c'è il barbaro si fa anche il maiale perchè sei un fucking spagnolo fucking spagnolo spagnolo di merda di puta madre tua è il culo di Santa Maria il nome della Santa lì che bufate voi qui cioè si vede che i americani stanno usare meglio la forza america USA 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 Basta mi se lo tolgo no ammazza a me mi manca il colpo di grazia di grazia grazie al cazzo AIUTO scusami uff beve ahah ahah ecco vai sembra una fetta di salame oddio oddio buon natale Merry venerdì mattina Merry friday morning mattina alza a me dei cinturi di mattina gli ho fatto un cazzo jingle rabuzzi e il valere alessandro guardando nella neve io sono sempre un piu puranto ma che lingue è ? 195 è spagnolo oddio è morto oddio finipo secondo di santa maria Vediamo se la zecchi No Oddio Stai manda lingue Stai manda lingue Vai è finita Ora ti scartiamo il regalo Vai scarti il regalo Beccamelo Mi sta con il fiocco È finita dai Beccamelo il culo Sto scampando dalla morte Perché scampi ormai Ma perché non becca mai E la mossa è imbeccabile È un ciu Non la becca neanche Neanche un piccione la becca E qua si sta in terra Dio è ciuolo Ce la puoi fare Beccamelo Happy Christmas E buon capodanno Il giorno vanno una sesta Una sesta capodanno Senza terza tutto l'anno E un maiale E il duetto di prosciutto Ed eccoci A vedere questo imbeccale Questo imbeccale è ciuo Per Natale regalateli un po' di fia Cioè Un po' di forza Un po' di agilità Non è che la fia fa miracoli Anche quei barbara Ma c'hanno anche due le scale È ormai veramente andato Sei tu che sei andato Piccolo venne di mattina Questa Vanno via Vanno via Io non li fanno solo Vanno via Vanno via Vanno via Messamelo MESSAMELO Io ho visto C'ha due peccalze o il barbara C'ha quei affari da te Questa è l'ostruzione della strada Si, non c'è una c***a Eh, no Ma vede, mi ha spaccato Lo scudo Mi ha spaccato lo scudo Altro regalo di età Vieni, vieni Vieni, vieni Non te l'aspettavi Bubu 7, si Bubu Friday Beneris matinas Ispanolos L'Otos L'Otos vostra mando E il Bidellos de Barcelona Un momento, ma Che ne sono? Che donario, non si può fare così Che professionismo Che è morto? Cazzo Un tu salami a finocchi Finocchi al liceo Un ce li voglio Io non ce li voglio davvero Sei l'or moon Sei l'or venerdì mattina Dammi il potere Della Budelli Della Budelli Della Budelli Della Budelli Budelli Super Saiyan 3 Dammi il potere Di Michele Ipoclorato di Verdi mattina Ipocondriaco Dio stronzito Di Madonna Che cazzo è quell'arma Oddio La spada marra La mossa più alta marra Della storia Che ovviamente non lo farà Ma Esatto Vai Cale Alla sferra Enkidama Vai 2000 metri Vale Eeeh Vum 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 Honda Eeeh Honda Budelli Non ce la farà mai Antre di lui Eeeh Ecco me lo faccio Per me a mandare Eeeh No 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 Le belle Isa Isa Non è neanche usa Guarda lì, c'è un po' di piazza. Perché non mi ho parlato? Perchè a te lo scherote, cioè un signora neanche diventissima. Basta. Ok. Basta. Stop. Ora si fa sul serio, ora mi lavo l'armatura, combatto nudo e ne busco anche un suo. Guarda se lo picchi, di mattina ti porti il carbone sotto l'albero. Anzi ti porta in Italia nella sua testa. Ti porta all'obitorio, mi porta. L'obitorio in bartille, viene all'obitorio, vieni all'obitorio. Pintolio, candoio, pintolio. Oddio. Sei finito. Io sono finito! Sì, infatti, finché... Perché che ne vieno dicessi? Però anche a venerdì mattiani mancano un po' di jaul, vedi ma è stanco! Con quello è il muro, il muro! Dio Cristo, duore, fai morire! Duore, ma attaccala a diritto! Beccatelo! Eccoci! Ammazza la freccia! Pussa via! Colpo... Buon Natale! Buon Natale una sera! E io ci si rivede a Befana! Acce alla Malesci ci si rivede! Vai, prendi tutto! Eh no, bisogna andare a costare!